Si ripartirà dalle squadre che si sono affrontate nel primo turno, fuori di metafora calcistica, da Vezzano niente apparentamenti né per il civico Gianni di Pangrazio in vantaggio con il 32,74% né per Tiziano Genovesi, fermo con il suo centrodestra al 21,18%. L'accordo tra Lega e Forza Italia, che al primo turno ha sostenuto Anna Maria Taccone, è sfumato. Il coordinatore regionale azzurro, Nazario Pagano, ha spiegato che è stata persa l'occasione di superare le divisioni della campagna elettorale, riunendo tutto il centrodestra, perché ai forzisti è stata sbattuta la porta in faccia. Pronta la risposta di Luigi Deramo, coordinatore regionale della Lega, che ricordando il confronto di questi giorni con Forza Italia, ha dichiarato che gli azzurri non sono stati estromessi né tantomeno strattonati. Noi ragioniamo di programmi e non di post in giunta, ha dichiarato Deramo, quindi abbiamo rifiutato l'apparentamento tecnico. Avremmo voluto, continua il segretario regionale della Lega, un'apertura per un ragionamento politico sullo sviluppo di Avezzano. Deramo conclude il suo intervento, invitando comunque gli amici di Forza Italia a votare per Tiziano Genovesi, cosa in cui confida lo stesso candidato sindaco che rinvia la ricomposizione del centrodestra alla vittoria dopo il ballottaggio. Il mancato accordo in casa centrodestra rilancia ancora di più le ambizioni di Gianni Di Pangrazio, già forte del consenso registrato dalle sue ottoliste e dalla sua persona. Il candidato civico, già stato sindaco di Avezzano, alla testa di una coalizione di centrosinistra, strizza l'occhio a Mario Babbo e al PD, oltre che al dissidente di centrodestra del Boccio. Anche qui nessun apparentamento ufficiale, ma è chiaro che le forze di centrosinistra potrebbero convergere decise su Di Pangrazio, non fosse altro che per scongiurare la vittoria del centrodestra e del candidato Di Salvini. Di Pangrazio, infine, prova ad inserirsi nella contesa nel campo dei moderati e rivolge un appello proprio a loro, invitandoli a condividere il suo progetto per la città.